Siamo arrivati dieci giorni fa, ma iniziamo oggi la pesca! Prima di riposare! Speriamo che questo trova va per il meglio! Te Chetilio? Chetilio? Eh! Ma come ma taglierlo? Che calma! Allanci sul Popper? Popper! Popper pesci via! Eccolo, eccolo! Ah, è andato! Questa è la probabilità! Torn Savoare! Scriviti Bartoli Pagliarò! Abriè anche! Vieni! Pagliarò! Pagliarò! Passo priority! Pagliarò! Pagliarò! Non lo vedi, non lo vedi. Lo vedi un ubbic. Grazie a tutti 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 Allora Grazie a tutti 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 Grazie a tutti